Ora, abbiamo scoperto l'acqua calda? Abbiamo scoperto l'America? Assolutamente no. Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis. Io sono Simona, però prima di passare al progetto di oggi voglio farvi una domanda. Notate qualcosa di nuovo? Ebbene sì, ecco la mia nuova postazione video. Cosa ne pensate? Sono molto curiosa. Se mi seguite su Instagram già qualcosa sapete, se non lo fate correte a farlo perché vi perdete un sacco di cose. Comunque di recente ho acquistato questi due complementi di arredo che sono degli appendi pianta in pseudo macramè, ovviamente non sono fatti a mano, e ho piazzato le mie piante, i miei pothos. Come notate non sono super folti, però pian piano cresceranno, soprattutto quando il clima sarà mite, diventeranno più folti, ma lo diventeranno anche perché ho propagato le mie piante, nel senso che ho altri due pothos, uno molto più folto che è stupendo e spettacolare, mentre l'altro aveva due rami molto lunghi. Allora cosa ho fatto? Ho tagliato questi due rami per propagare appunto la pianta e non appena cresceranno le radici ovviamente arricchirò i miei due pothos che ho alla mia destra e alla mia sinistra. Ma questo non è stato l'unico acquisto, ho fatto un altro acquisto molto bello. Quando mi sono arrivati mi sono piaciuti molto di più rispetto alle foto viste. Diciamo che questo acquisto è stato un po' una conseguenza di questi due. Ho acquistato anche due sgabelli per questa postazione, forse il primo acquisto del 2025 più sensato e più bello, ma ancora è troppo presto per dirlo. Comunque lo stile è lo stesso ad altri complementi di arredo che ho acquistato tempo fa per arricchire il mio studio di registrazione, proprio questo qui, stile industrial, come per esempio questo specchio bellissimo portagioie, la rella molto utile che tiene in ordine sia tutti i capi di abbigliamento dell'uncinetto che le borse e altri accessori come cappellini, sciarpe e così via, e la postazione make up. Tra l'altro lo sgabellino della postazione make up è uguale, stesso stile, uguale, proprio precisi ai due sgabelli acquistati. In realtà me ne occorreva soltanto uno, però li rivendevano a coppia, poi il prezzo era davvero super conveniente, erano tra l'altro in sconto, mi piacevano tanto e sinceramente non ci ho pensato due volte, li ho presi al volo e tra l'altro sono arrivati anche prima del previsto. In realtà dovevo fare un altro acquisto, ho cercato dappertutto dei vasi decorativi appunto per nascondere il classico vasetto che si usa per le piante, no? Non li ho trovati da nessuna parte, tant'è che mi sono stressata, mi ero un po' scoraggiata, però lampo di genio, questo alla fine è un canale creativo, un canale del fai da te. Per ovviare a questo problema io e mio marito cosa abbiamo fatto? Sempre da Teddy vendono queste fasce per il fai da te e Iuta, abbiamo preso anche dell'aiuta, del cordoncino Iuta e abbiamo realizzato insieme questa composizione fai da te che mi sembra molto carina, un po' shabby chic, però dai, ci sta. E questo è tutto, sono molto contenta di aver dato una rinfrescata al mio studio di registrazione, spero vi piaccia, anzi vi aspetto giù nei commenti, se avete consigli mi raccomando scriveteli pure, sono tutti ben accetti. Comunque adesso torniamo a noi, oggi vi mostrerò come ho realizzato la bellissima borsa a secchiello Giselle, uno schema a prova di principiante, anzi se sei principiante vuoi realizzare per la prima volta una borsa, secondo me questo è lo schema che fa per te, perché qui proprio ci sono le basi dell'uncinetto. È un progetto molto semplice, facile, veloce, già ve l'ho detto. Nello stesso tempo è particolare perché oggi vi mostrerò come ottenere una texture di lavorazione diversa pur lavorando il punto basso. E sì, avete sentito bene, non è un qualcosa di nuovo, magari molte di voi conosceranno già questa tecnica, chi lo sa, fatemi sapere nei commenti. Comunque per questo progetto ho utilizzato all'incirca 300 grammi di cordino che ho lavorato con l'uncinetto numero 4. Ho anche utilizzato l'uncinetto 3,5 per passare attraverso i fori del fondo che ho utilizzato da 15 cm con tanto di piedini. Poi ho utilizzato due moschettoni a ventaglio, 80 cm di catena, stavolta la borsa indossata è un po' più lunga ma ci sta perché è un modello a secchiello, e poi ho utilizzato una chiusura tipica delle borse a secchiello o delle bucket bag. Io la chiamerei proprio chiusura a culisse perché sull'etichetta della confezione c'era scritto adattatore per cordoncini, una cosa del genere. Comunque mi piace molto questa chiusura, peccato sia nera, c'era solo sta colorazione e una colorazione bianca, se fosse stata oro. Comunque ci accontentiamo di ciò che troviamo. Poi non ho utilizzato altro, questo è tutto l'occorrente. Io spero che la bag vi piaccia, è davvero strepitosa, potrebbe essere anche un'ottima idea regalo. Fatemi sapere ovviamente cosa ne pensate, vi aspetto giù nei commenti. A questo punto vi riporterei anche al tutorial di oggi perché direi che oggi ci siamo persi un po' in chiacchiere. A questo punto sigla!
Parto ovviamente dal fondotondo da 15 cm, anziché lavorare sul dritto lo giro e lo lavoro sul rovescio. Poi prendo il mio cordoncino, vado a fare un cappio che tengo sull'uncinetto. Prendo il fondo e mi inserisco in un foro qualsiasi, fa lo stesso, il fondo è tondo. Inizio a lavorare il primo punto basso, sempre nello stesso foro aggiungo un secondo punto basso per un totale di 2. Foro successivo, 2 punti bassi. Foro successivo, 2 punti bassi e credo proprio che continuerò così per tutti i fori che ho al di sotto. Penultimo foro, 2 punti bassi. Ultimo foro, 2 punti bassi. Posso cambiare il numero di uncinetto, per cui dal 3,5 passo al numero 4, l'uncinetto di lavorazione. Inizio il secondo giro e vado direttamente nel primo punto basso che vado a segnare con il marker, così so che proprio in questo punto inizia il giro. Punto successivo, un punto basso, punto successivo, un altro punto basso. E così via per tutto il giro, per tutti i punti che ho al di sotto. Ultimi 3 punti e giro numero 2 completato. Procedo per il giro numero 3. Tolgo il marcapunti, lavoro il primo punto basso del giro numero 3 e rimetto il marcapunti. Procedo, lavoro sempre un punto basso in ciascun punto sottostante. Continuerò per questo giro e per i giri successivi finché non alzo il corpo della mia borsa. Bene, ho fatto 37 giri a punto basso senza mai chiudere il giro, più il primissimo giro sul fondo sono 38 totali. La borsa misura 24 cm in altezza. Adesso continuiamo, intanto andiamo a rifinire. Nel primo punto vado a fare un punto bassissimo che vado a segnare col marker, poi faccio una catenella e nel punto successivo un punto bassissimo e di nuovo catenella, un punto bassissimo e alternerò questi 2 punti per tutto il giro. Catenella, un punto bassissimo,
catenella, un punto bassissimo. Catenella, ultimo punto bassissimo, e la catenella finale la sostituisco con la sola di chiusura, quindi stacco un po' di cordoncino e con un ago mi aiuto, vado nel primo punto bassissimo e vado a fare la catenella, entro al centro dell'ultimo punto bassissimo e non abbiamo alcun scalino, quindi nascondo il filo in eccesso. Dall'interno passo all'esterno perché andrò a nascondere il cordino in eccesso sulla parte bella della nostra borsa, sul fronte. Per adesso è fronte. Allora, terminato il progetto, cosa vado a fare? Se vi ricordate, all'inizio ho lavorato il fondo tondo sul rovescio per un motivo ben specifico, perché adesso vado a capovolgere il corpo della mia borsa. Piano piano mi aiuto, spingo in questo modo e porto la parte interna, quindi il retro, il rovescio della mia borsa all'esterno. In questo modo. Questo passaggio ovviamente è facoltativo. Ok, e otteniamo questa texture di lavorazione, una nuova trama, eccola qui. Ora, abbiamo scoperto l'acqua calda? Abbiamo scoperto l'America? Assolutamente no, però questo è un metodo alternativo, un'idea graziosa per avere un nuovo effetto, una texture di lavorazione all'uncinetto diversa e insolita, pur lavorando il punto basso normalissimo. Quindi sistemo un attimino il mio corpo borsa, ok, gli diamo un attimino una forma, perché giustamente ho capovolto il lavoro ed è del tutto normale. Adesso posso andare a nascondere il cordino in eccesso tra i punti, quindi mi inserisco proprio all'interno tra qualche punto e inizio a nasconderlo. Allora, questo era il primo punto basso del giro. Metto un attimino il marker perché adesso vedrete il motivo. Dunque, se non preferite questa lavorazione, se non volete capovolgere il vostro progetto, chiaramente andrete a lavorare il fondo sul dritto. Una volta realizzato il corpo borsa, dobbiamo andare a creare la chiusura a secchiello tipica di questo modello borsa, o comunque la chiusura a coulisse. Bene, basterà riprendere il cordoncino, lasciare un po' di coda, fare un cappio e avviare un tot catenelle. Per esempio, io ho già fatto il mio laccetto e ho avviato esattamente 170 catenelle che corrispondono a 105 cm, quindi 1,5 m di lavorazione. Ecco qui il mio lungo laccetto. Una volta terminate tutte le catenelle ho lasciato anche qui la coda. Questo sarà il risultato. Ho anche inserito questa chiusura che viene descritto come dispositivo di arresto cordoncino, che ci permetterà di andare a chiudere la nostra borsa. Se mi seguite sui social sapete che li ho acquistati da Teddy, in un pacchetto ce ne sono 6 e quando li ho visti li ho presi al volo perché già avevo il lavoro avviato e ho detto perfetti. L'unica nota tra virgolette negativa è che sono neri, c'erano anche bianchi, ma tra il nero e il bianco forse è anche meglio il nero. Se ci fossero stati oro ancora meglio, però ci accontentiamo anche di questi. Ora cosa facciamo con questo laccetto? Passeremo attraverso la lavorazione. Dobbiamo ripetere questa operazione per ben 8 volte. Dunque io mi ritrovo 88 punti. Siccome devo suddividere il numero di punti che ho per 8, 88 diviso 8, 11. Questo significa che farò passare il mio cordoncino ogni 11
11 punti. Se voi avete personalizzato il progetto, avete utilizzato un fondo diverso all'uncinetto, insomma vi ritrovate un numero diverso rispetto al mio di punti, basta dividere quel numero sempre per 8. Se vi uscirà un numero dispari o comunque con la virgola, non preoccupatevi, tenete in considerazione sempre il primo numero. Poi se sulla zona centrale di chiusura vi ritroverete un punto in più o un punto in meno, non succede assolutamente nulla. Quindi prendo in considerazione proprio il primo punto del giro, conto i giri 1, 2, 3, 4, 5, mi inserisco proprio qui e faccio passare il mio cordoncino. Dall'esterno verso l'interno. Poi conto i punti, primo punto, secondo, terzo, quarto, quinto, sesto, settimo, ottavo, nono, decimo, undicesimo. Quindi io qui dal lago fino al cordoncino ho 11 punti, ho realizzato la prima sezione di 8. Passo al punto successivo, il primo della seconda sezione di 11, e faccio passare il mio cordoncino. È abbastanza semplice, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, passo al punto successivo, entro col lago e faccio scorrere il mio cordoncino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, passo al punto successivo e quindi sbuco fuori col lago dallo stesso punto dove ho inserito quello in rosa e farò in questo modo per tutto il giro. Una volta fatto questo dobbiamo ottenere esattamente questo risultato, 4 spicchi. Possiamo fare sempre una prova, chiudiamo la nostra borsa ed effettivamente è uscito fuori un modello a secchiello in maniera super facile e veloce. Ora, il marcapunti lo possiamo pure togliere, non ci occorre più. Dobbiamo sistemare un attimino i nostri laccetti, di modo che abbiano la stessa lunghezza. Quindi magari stringo un po', questo lo porto un po' qui, tiro un po' di qua, insomma bisogna sistemare un po' con le manine. Ok, perfetto. Una volta fatto questo posso inserire la mia chiusura. Ora voglio dire, se non ce l'avete non succede nulla, perché potreste chiudere la vostra borsa esattamente in questo modo. Chiudete e andate a fare un bel fiocchetto e la vostra borsa comunque rimane chiusa. Ora mi basterà inserire il cordoncino attraverso questo dispositivo di bloccaggio, in questo modo, schiaccio e faccio passare il mio ago, anche in doppio praticamente passa. Bene, posso fare anche così, quindi schiaccio il pulsantino, faccio passare la coda lasciata, l'ho lasciata di proposito appunto per fare questa operazione, e faccio passare il tutto. Quindi faccio esattamente in questo modo e chiudo. Volendo possiamo fare anche un bel fiocco decorativo, insomma ci possiamo davvero sbizzarrire. Magari taglio un po' di cordoncino perché mi sembra troppo. Volendo possiamo fare un ulteriore nodo per bloccare ancora meglio, ma non è necessario. Un nodino anche dall'altra parte, possiamo mettere delle perline. Ovviamente io lascio la borsa abbastanza basic. Io vorrei lasciare anche queste code, magari le accorcio un altro po' e poi con l'accendino sigillo per bene, così non si sfila il cordoncino. A questo punto non ci rimane che andare a mettere la tracolla, il progetto è terminato. Possiamo realizzarla all'uncinetto. Vi ricordo che qui sul canale esiste una playlist con ben 5 tracolle all'uncinetto diverse tra loro, oppure possiamo utilizzare una catena, anche oro, per riprendere i piedini del fondo come nel mio caso, o potrei mettere questa catena che vi ho mostrato già nel tutorial della borsa Cora.
lì non l'ho messa, però qui potrebbe starci anche bene, anche se mi sembra un po' corta. Sì, ok, rieccoci qui. Pensavo di registrare, invece praticamente non ho registrato un bel niente e la borsa voi già la state vedendo più che completata. Allora, facciamo un breve riassunto. Stavo per utilizzare questa tracolla, ma non è lunga, misura 50 cm. Allora cosa ho fatto? Ho tolto i moschettoni da quella tracolla, li ho fatti passare attraverso la lavorazione da una parte e dall'altra e poi ho preparato 80 cm stavolta di catena, molto lunga. Quindi questo è il risultato della borsa, un altro progetto molto pratico, comodo e capiente, abbastanza funzionale. Come notate tutto scorre perfettamente, possiamo anche chiuderla, così vedete anche voi che tutto funziona per bene. In alternativa alla catena potete benissimo andare a realizzare una tracolla all'uncinetto. Vi lascio qui in alto la playlist delle 5 tracolle all'uncinetto che ho realizzato nel corso di questi anni. Sono una diversa dall'altra, quindi davvero vi potete sbizzarrire. Ci sarebbe molto bene l'ultima tracolla fatta per la borsa Jess. Anzi, a proposito, ce l'ho proprio qui, ecco, vi faccio vedere. Sì, ci starebbe molto bene. Non male come idea, quindi sì, tenete in considerazione questa lavorazione perché ci sta davvero una favola molto romantica. Vi do le misure della bag, siamo a 25 cm di altezza e a questo punto misurerei direttamente la circonferenza 68 cm. Amiche ed amici, rieccoci qui, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial. Spero che la borsa Giselle vi sia piaciuta, come sempre vi aspetto giù nei commenti, fatemi sapere cosa ne pensate, mi raccomando continuate a seguirmi per non perdervi altri tutorial super facili e veloci, trucchetti e consigli utili che riguardano il mondo dell'uncinetto. Vi ringrazio per avermi ascoltata, per essere stati anche oggi in mia compagnia, vi do l'appuntamento come sempre ad altri contenuti e seguimi anche sui social per non perderti varie cosine, mi raccomando. Grazie ancora, alla prossima, un bacino a tutti!